della vita se non una ricerca continua di alti ideali? Espressione questa ripresa dalla prefazione del nostro amico comune Romeo al libro La luce, la luce, la luce. Alti ideali, dicevo, quindi irraggiungibili e destinati a crollare. E di contro al reale che uccide, che stronca, dice l'autore, in per chi niente o poco ha per sé, la vita sarà fantastico sogno, se puoi costruirlo ed amarlo. È la fase della propria vita vissuta come sogno, in cui si costruisce il sogno, ma il sogno evanescente, resta questa amara consapevolezza. Passai inosservato nel silenzio dell'umana comprensione. E il tema dell'incomprensione, della mancanza della solidarietà umana, sicuramente non voluta, fatta bella posta, per insensibilità o per indifferenza, ma perché presi da mille problemi quotidiani. E quindi anche in mezzo alla gente ci si trova nella condizione di sentirsi soli, nonostante le luci, i colori, i rumori della festa patronale. In disparte, din sui veroni del paterno ostello, direbbe Leopardi, il nostro autore osserva i compaesani che passano e trascorrono momenti di festa nel piccolo centro delimitato dalle due piazze, le zitelle isterilite, le famiglie con prole e la giostra dei giovani al loro primo amore, e invita questi ultimi, che sono la speranza e la luce, a cercarlo per non rimanere isolato e poter uscire dalla solitudine. Piero, deciderà, era festa di paese tutta nostra, Riccardo, nel mondo del silenzio, e Giustina, la nostra vita. Era una festa cresciuta nella notte, insieme all'ansia di un popolo affamato di libertà, di svago e di dolcezza. Era festa di paese, tutta nostra, con bande, giostre e tanta luce in aria, messa lì per vederci anche di notte, in quel momento in cui ognuno sogna. E i sogni, le ansie, ora sono in mostra. Ognuno si muove, cerca, ride, piange. Povere marionette messe insieme da quattro pali, due bande ed una giostra. Sono marionette vere in carne ed ossa. San ridere, parlare ed anche amare. Sono veramente belle se ci penso. Perciò mi siedo e mi metto a guardare. Sono vecchie zitellone isterilite che, pur piangendo il corpo, eccole a ridere, convinte ormai che vita offre solo lampade colorate e giochi senza carenze. Poi gente più serena e rassegnata, la schiera degli sposi con la prole, che finge di far festa del dovere e sogna l'ora di tornare a casa per riposarsi dopo il grande affare. Poi c'è una giostra, che non è di ferro, la giostra dei ragazzi indaffarati, la giostra degli amanti disperati che girano, controllano, si fermano. Scambiano dolci parole di un amore nato lì per lì, in un momento, e ridono e si beano, e invitano alla giostra e ad altri giochi le ragazzette allegre e spensierate. La gioventù, che è libera e in azione in mezzo a tanta luce trasognata. È accaduto qualcosa in mezzo a loro. Un diavoletto indemoniato e rosso ha sconvolto un po' i loro cuori. Han fatto conoscenza con l'amore in una festa di paese, tutta nostra. Poi
tornano alle case a coronare, a incorniciar nel sogno una breve realtà tutta nuova, fatta di luce, di musica e d'amore. Qualcuno resta al buio a raccontar le imprese a un gruppo d'amici sfortunati che, presi dall'ansia o dal timore, non ha saputo goderle brevi e dolci ore. Amici fortunati al primo sole, al primo soffio dell'amore caldo, godete pure il vostro primo amore, giusto compenso al vostro grande cuore. Ma ora voi dormite e sognate i capelli d'oro, occhi come stelle, son fate al primo amore le donzelle, son cose magiche che cambiano il reale. Nei vostri sogni tanta luce bianca, tante figure dolci con capelli d'oro, ma io son qui, in questa piazza morta, rimasta al buio, senza luce ed oro. Son qui a commentar la vostra favola, che favola non è senza racconto. Così cambia la vita all'improvviso, prima la luce, poi il buio fondo. Com'è per questa piazza, questa notte, nata alla luce ed ora in mezzo al buio. Amici della notte, della festa, son solo, son rimasto solo. Tornate ancora su questa piazza morta, fatela vivere con le vostre gioie, datele luce, amor, calor, fiducia. Ho paura della notte e della morte, della morte, della gioia e della vita. Sognate ancora, e lunghi e dolci sogni, ma non scordate, venitemi a trovare. Nacqui sulla terra e per la terra, ed in essa ritrovai il mio essere. Amai il silenzio, e nei silenzi dei campi corse il mio linguaggio, linguaggio corrente di idee nel mondo del silenzio. Gli umani non colgono gli ideali colloqui. Passai inosservato nel silenzio della umana comprensione, eppur parlai, amai e fui me stesso. Chiuso il discorso, ritornai alla terra. Vagar nell'ombra e non trovar la luce. Correr sull'onda e non vedere il fondo. Solcare il cielo e non vedere il sole. Correre sempre, senza mai un traguardo. Questa la vita nostra d'ogni giorno. Morir di sete accanto alla fontana, morir di freddo accanto al fuoco ardente, guardarsi sempre con pupille spente, essere vicini e
sentirsi lontani. Questo lo strazio d'ogni nostro giorno.